Con l'arresto di Pellizzari si chiude un incubo per la nostra comunità, perché insomma pensare a un uomo che era in giro, poteva essere nei paraggi armato e ricercato, non è certo una cosa che ti lascia tranquillo. Rimane anche la grande tristezza per per quelle bambine che sono rimaste in Africa, che oltre ad aver perso la madre, hanno perso anche un sostegno economico, perché lei si occupava di loro sempre, ed hanno perso anche la speranza di essere ricongiunti alla madre e di passare gli anni della loro vita in un paese come l'Italia, che certamente avrebbe potuto dare prospettive di vita diversa. Ecco, credo che questa sia una grande amarezza, anche questa, e poi spero che la comunità e le comunità vicine ci pensino e ci facciano carico in qualche modo per queste tre bambine. Sarebbe un modo per rendere meno doloroso, meno drammatico, e per lasciare un ricordo alla fine di cose buone, positive, quello di aiutare, lanciare un fondo per poter aiutare quelle povere ragazze in maniera da dare loro una nuova speranza di vita.